150 destra 5 vai, sporco sì, 50 sinistra 4 sfiora, per 4 sfiora, per destra 4 secca sporca, 20 occhio attenzione, destra 3 in, molta attenzione sinistra 2 su dosso scende il 2 su dosso scende, per destra 2 più vai, no, occhio qui, 20 sinistra destra, in, molta attenzione sinistra 2 lunga gira torna, no occhio interno, per destra 3 vai, no, 30 destra 2 gira torna, no, occhio all'interno in uscita in sinistra 2 gira torna, no, occhio all'occhio vai, 20 attenzione, destra 5, 30 destra 5 tieni veloce, no, 30 attenzione stacca a destra 1,90, occhio all'interno in uscita 500 sei tranquillo? sì molta attenzione, chicane, entra a sinistra 80 occhio all'entrata 80 ai cartelli, inversione sinistra 80 sinistra sinistra 6 piena per destra 6 in sinistra 5 veloce sconnessa 20 destra 5 lunga, fidati vai 30 Alberto, non esagerare sinistra 4 più, lunga lunga occhio questa 4 più lunga lunga diventa un 5 vai lunga occhio qui per destra 5 lunga sacrifica per inversione sinistra occhio all'inversione stretta subito destra 2 doppia la seconda no in sinistra 2 lunga gira torna no 20 destra 6 80 al cartelli non versione destra 20 occhio qui stacca bene destra 6 piena 50 sfiora a destra sporco occhio le gomme imposta a sinistra 5 veloce forse piena 150 dosso dritto vai 300 shi khan entra a sinistra 100 occhio albi doppia questa destra 5 veloce piena 80 attenzione ai cartelli sinistra 1 90 1 90 30 dosso sinistra 3 sali 3 sali 50 destra 4 sporca in sinistra 3 no 3 no per destra 4 6 a sinistra tornante destro no tornante destro no per sinistra 3 lunga tieni 50 con dosso fai attenzione qui molta attenzione destra 3 sporco no in sinistra 3 tieni 3 tieni 50 poggia sinistra sinistra 3 tieni sporca 30 sinistra 2 per destra 3 vai 30 mossi fai attenzione qui attenzione destra 2 bastarda sporco subito sinistra 5 20 rotti destra 6 per sinistra 6 30 rotti molta attenzione sinistra 3 secca occhio qui 50 destra 4 no 20 sinistra 2 sporca e destra 2 sporca no 2 sporca no occhio qui 20 stai a destra in porsi inversione sinistra 20 alla casa destra 4 fidati in sinistra 3 in destra 2 no 20 sinistra 4 veloci tieni sporca no occhio 30 destra 6 in sinistra 5 lunga occhio l'interno tombino dosso destra 4 veloce tieni 4 veloce tieni in destra 3 no 3 no in sinistra 2 vai 100 2 vai 100 alle case destra 6 molta attenzione sci cammeloce entra destra subito destra 6 per sinistra 6 vai fine su sinistra 2 occhio il fine su sinistra 2 brava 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 cazzo